Aspetta. A te, sei aperto. Ci siamo alla Catalla, 12 e 11 minuti. Ecco, adesso sapete anche in video, perché lo saprete anche in video, visto che il nostro Tony Etna pubblicherà anche questo. Qual è l'effetto? Questo è quello che fa Claudio Fallica. Lo fa lui, non sono io che premo, io premo e faccio invece. Oppure che ne so. Ecco, Yahoo è mio, il fischio è suo, è così. Però questo chi è? Eccolo, Ippi, guarda Ippi, quella è Ippi. Ippi da Rosolini. E tu devi rispondere. Urrà, ecco. Ovviamente. Anche tu risponde, guarda lui che risponde. Rispondo. Giuseppe. Oh, ti saluta Ippi. Riferisci, Giuseppe, riferisci. Ippi, vabbè, tanto su alla Catalla a tutti. Ciao! 12 e 11 minuti, oggi abbiamo ospiti anche Giuliana e Luisa, che sicuramente vedrete alla su Catallina. YouTube. Sono le alla Catallina, sono loro quelle per eccellenza, non si offenda nessuno, ma loro insomma sono quelle un po' più storiche. Le prime. Cecilia Gale, fiesta! Che ma quanto è bella da Cecilia Gale? Ma quante? Bella Cecilia, ma sole! Pittia gioia, che se bene. Senti, scusa, volevo capire una cosa. Avete approfondito le lezioni di Tuca e di siciliano? Allora, io ho imparato un po' di Tuca, l'ho imparato quasi bene. Cioè, nel senso che tu hai tucato a caso. No, nel senso che ho imparato proprio il balletto, il Tuca, però rifatto con la sai che lei l'ha fatto Ciaccia, quindi c'è dopo la toccata Ciaccia, no? E invece lei ha imparato delle parole siciliane. Mi auguro non quel, cioè la prima. Vadera si imparò. Subito. Sì, vadera, poi si imparò cuore duzzo. Perché sono parole di figura duzzo, poi abbrancegaresi. Perché gli ho spiegato anche la parola e anche come si fa. Lei dice magari abbrancegarsi. L'argomento di oggi, devo dire, suggerito sempre da Claudio, che è sfizioso in queste cose. Io ci piacciono queste cose. Ma per sempre io sono. Da ieri, per esempio, ma suggerito. Ma non è vero, ma non è vero. Vabbè, dai. oggi, rifacendoci un po' a quello che è Facebook, che ormai ha invaso le menti mondiali, oggi chiediamo quali personaggi famosi vorreste avere come vicini. Però 3 nomi soltanto. Su Facebook di solito sono 5. Io per esempio allora dunque inizierei con Sharon Stone. Sharon Stone perché magari sai vicini a casa, magari la voglio vicina. Magari sai il balcone di fronte. Ecco. È il balcone di fronte che si piglia il sole e si mette sulla sedia a sdraio, sulla sedia a sdraio di fronte. Che poi da cavare anche appunto è quello. Poi vediamo Bruce Springsteen. Sì, assolutamente. Vabbè, tu lo sai, è il mio mito. E quindi insomma essere vicino di casa di Bruce, suonare e dire Bruce. No, ma poi quando ci sono i citofono, non è che suonano male, suonano un citofono no, ma tu ti vai suoni a casa di Bruce e ci sei Bruce. Che hai? Ma che tasso vecchia, no? La testa raggio, no? Poco dopo Desino che mi ha fatto due rotta all'acqua. E Bruce che next in the water. Certo, e Bruce ovviamente sarebbe di quello. Uno simpatico è Pippo del Corallo che dice: ciao, Pippo. I miei vicini ideali sono Castiglia e Fallica, cavallo e per due. Sì. Grazie caro, grazie, troppo buono. Ma sai perché io vivo solo in doppi appartamenti. Guarda qua che c'è Fragolina, voglio dire. Va bene, che se dice una minchiata la sottolineare sempre. No, scusami, ma almeno guardami in faccia, no? Tagliare i messaggi che c'è Fragolina che scrive il nome. Giusto. Ma tu ti rendi conto a quale? Robbie Williams, George Clooney e Brad Pitt. Hai capito? Non si accontenta, da poco. Tre scarsi. Caruso si accontenta da poco. Ma per fare chi? Ciao, per avere uno si alza una mattina e un bel risveglio, no? Uno dice io vorrei, mi faccio Schumi, così ogni tanto mi presta una macchina. Ecco, stiamo parlando di Schumacher, quello vero, lui vorrebbe, Schumi, quello nostro. E poi la Bellucci e Belen. Insomma, vabbè. No, neanche lì, voglio dire, sarebbe un brutto risveglio. I 3 vicini sono l'Arcuri, Adriana Volpe e Beppe Cladi, dice Dino. Grazie Dino, troppo buono. Perché Beppe e Cla siamo una cosa sola. Là eravamo 3, adesso siamo 1. Esatto, a ballare l'Alli Galli. Grande Dino. Siamo 2 sorelle che vorremmo come vicini, il buono, il brutto e il cattivo. Raul Bova, Peppe Castiglia e Ignazio La Russa. Quindi io sono il brutto, hai capito? Ma no, bastardi, che sai.
Eccoci. 12.39 in compagnia di Claudio Fallica, Giuseppe Castiglia fino alle 2:15. Noi oggi siamo in compagnia di Tony Etna, di Giuliana e di Luisa, che sono i nostri affezionati ascoltatori, come spero anche voi che ci ascoltate. Le nostre streghe per amore. Dall'ufficio, dalla macchina, che ne so, dove ci ascoltano? Streghe per amore. Sono loro, le nostre streghe per amore. Falle uscire dalla bottiglia. Grazie. Vabbè, in ogni caso, oggi abbiamo chiesto chi vorreste avere come vicini di casa. 3 nomi, ci bastano 3 nomi. Vai. E qualcuno dice Castiglia, Mascara e Ilari Blasi, Santo da Catania. Ciao Santo. Poi Giuseppe Castiglia, Claudio Fallica e Raul Bove, scusate se è poco, Francesca di Alla Catalla. Ciao Francesca. Poi buongiorno, vicini di casa ideali, ne scelgo uno che fa per 3, Claudio Fallica, un bacio a entrambi, Amy la prof. Ma prof. Beyoncé, Zucchero e Mario Tozzi. Qui è Mario Tozzi. Come Mario Tozzi? Ciao, un baruzzo su Saro Cadigna. Non so chi sia Mario Tozzi è uno che fa un programma, mi pare. Lui lo sa. Il geologo là. Il geologo di Gaia. Gaia. Che non è una carusa amica nostra, fa un programma, si chiama Gaia. Va bene. Vabbè, va. Alla mia destra Solange, a sinistra Platinette e sopra quel ficone di Cristiano Di Stefano, dello splendido Lino Cadigna. E Lino, manca la sigla ti metto in No, niente. Non manca la sigla. È sprecata. Ciao Peppa, io vorrei come vicini Christine Kruk. Qui è Christine Kruk. Non saprei. Monica Bellucci e Belen Rodriguez. Non mi muovi se io manco da casa. Un saluto da Orazio. E sono Pisola, oggi ho fatto il compleanno. Fantastico. Mi dedichi telefonomania? No. Auguri Pisola. Auguri Pisola. Salve, sono Pippo Vesuvio, vorrei salutare Tony Etna. Salutiamo anche Tano Stromboli. Sì, e pure Pippo Vulcano. Pippo Vulcano, sì. Sai che lavoro fa Pippo Vulcano? No. Il gommista. È normale. Stamattina parete Totò e Peppino. Ciao Marco. Grazie. Che non è un cattivo complimento. Ci mancherebbe Anzi, altro. ti cedo assolutamente lo scettro di Totò. No, grazie, troppo Io buono. mi prendo quello di Peppino con grande piacere. Io per vicino vorrei Silvio Berlusconi, capace assomigliare a qualche velina, dice Maurizio Cutrone. Ciao Maurizio. Possiamo salutare, possiamo mandare una canzone e salutare e dare appuntamento intanto a domani alle 12, come sempre puntuali, con Claudio Fallica, Giuseppe Castiglia, i vostri messaggi al 340 355 4435 e poi soprattutto la replica dalle 21, anche stasera se volete, in poi, ovviamente dedicata a tutti quelli che magari fanno un rientro a casa o quelli che partono per lavorare, come per esempio i camionisti, o quelli che sono semplicemente in giro o a casa e hanno voglia di ascoltare Radio Telecolor. Come si suol dire, siamo riusciti a portare in porto mamma mia, C'eravamo sta lacca legata oggi, nonostante tutto oggi ci siamo riusciti. Vabbè, in ogni caso tutto quello che succede da noi lo potete anche vedere se volete su YouTube, su Pianeta Alla Catalla, quindi andate a cercare anche questi backstage video che insomma fanno vedere quello che succede un po' dentro la radio, se vi fa piacere. Intanto li salutiamo. Ciao ragazzi, Claudio saluta gli amici di YouTube. Ciao a tutti, ciao. Appuntamento a domani alle 12, ciao Claudio, Alla Catalla. Ciao Peppe.